A te gloriamo essi il figlio di Eva, a te svegliamo, che vengono e che a gente in questa valle di lacrime, su provocate a nostra, rivolge a noi gli occhi tuoi, misericordiosi, e mostro il tuo corpo su Dio di Gesù, il frutto merendio è il tuo problema, e il tuo problema, che vengono in maniera. Signore e pietà, Cristo pietà, Signore e pietà, Santa Maria, Santa Madre di Dio, Santa Vergine delle Vergine, Madre di Cristo, Madre della Chiesa, Madre della Divina Grazia, Madre Purissima. Madre Gastissima, Madre sempre Vergine, Madre Immacolata, Madre degna d'amore, Madre ammirabile, Madre del Buon Consiglio, Madre del Creatore, Madre del Salvatore, Madre di Misericordia, Vergine e Prudente. Vergine degna d'onore, Vergine degna di fede, Vergine potente, Vergine clemente, Vergine fedele, Specchio di perfezione, Sede della Sapienza, Vergine degna d'amore, Fonte della nostra gioia, Vergine degna d'amore, Tempio dello Spirito Santo, Vergine degna d'amore, Tabernacolo dell'eterna gloria, Vergine degna d'amore, Dimora consacrata Dio, Vergine degna d'amore, Rosa Mistica, Vergine degna d'amore, Torre della Santa Città di Davide, Vergine degna d'amore, Vergine degna d'amore, Porta del cielo, Stena del mattino, Salute degli infermi, Rifugio dei peccatori, Consolatrice degli affitti, Aiuto dei cristiani, Regina degli angeli, Regina dei patriarchi, Regina dei profeti, Regine degna d'amore, Regina degli apostoli, Regina dei martiri, Regina dei confessori della fede, Regina delle anime vergini, Regina di tutti i santi, Regina concepita senza peccato, Regina assunta in cielo, Regina del santo rosario, Regina della pace, Regine degna d'amore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Prega per noi, Santa Madre di Dio, Preghiamo, concede a noi, Signore Dio nostro, una continua salute di corpo e di spirito, e a noi che abbiamo meditato questi misteri del santo rosario, fa che otteniamo ciò che essi promettono e noi possiamo imitare ciò che essi contengono, per Cristo nostro Signore, secondo l'intenzione del Sommo Pontefice per l'acquisto delle indulgenze, Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Regine degna d'amore, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, e a noi che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Agnello di Dio che togli i peccati del mondo, Ave o Maria, piena di grazie, il Signore è con te, tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi i peccati del mondo, Agnello di Dio che sei il mio custode, in cui la custodisci, regi, governa me, che di lui affidato dalla pietà celeste, Amen. L'eterno riposo dona loro, Signore, e splenda ad essi la luce perpetua, riposino in pace, Amen. Adesso, ecco, diamo una benedizione al termine di questo rosario, ecco, Padre Salvatore, che voi sapete essere anche il provinciale dell'Ordine dei Francescani Capocini, ci terrà, ecco, compagnia questi giorni, introducendoci anche con questa novena della Madonna immacolata, ecco, non solo all'inizio dell'avvento, ma anche il mistero, sempre, della tutta santa. E poi ringrazio anche Padre Valerio, che è qui, non so se verrà pure, ecco, Padre del Santissimo Salvatore, Padre Leonardo Caputo, Padre Antonio Todra, alla Santa Messa, in questo orario, e quindi non può essere presente. Insieme alla benedizione delle sacerdote, poi ci accendiamo ad aprire, ecco la cambella, il Signore sia con voi, insieme alle sacerdote, la benedizione del Signore, Padre, Figlio e Spirito Santo. Viva Maria! Viva Maria! Viva Maria! Grazie a tutti. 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 Gianca, rendigli un attimo la croce alle consorelle. Grazie. Grazie a tutti. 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 non ci possiamo accendere che facciamo il canto, pronti? Bianca, più bella luna, e le stelle le più belle non sono belle al partice. Bianca, più bella luna, e le stelle le più belle non sono belle al partice. Bianca, più bella luna, e le stelle le più belle non sono belle al partice. Bianca, più bella luna, e le stelle le più belle non sono belle al partice. Bianca, più bella luna, e le stelle le più belle al partice. Bianca, più bella luna. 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 Bianca, più bella luna.